oee buongiorno ragazzi buongiorno mi trovo qui nel garage di mio padre dove praticamente sta traslocando tutta la sua roba da un camion all'altro ora ha preso il muletto lì vedete dove ha messo tutta la sua roba tempo veramente di mad scirocco veramente ai livelli epici e comunque si è fatta la colazione stamattina al bar tutto molto buono ma boh qua abbiamo le cose del camion che sono rimaste bene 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 a due è veloce quella canzone è veloce e voi che cosa che mi piace dodici ma bene bene la coccia ma a te non ci sai il mi piace tu e come si face a me il pollice in su no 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 era già abbastanza quello che hai messo magari così un altro giorno è un appunto è un appunto io ho messo i tuoi due non ha più è un appunto succo che cosa è una misura è una misura ho messo i poteri lì ragazzi stasera piadine Metti un po' di patate sopra Ma giusto ho qualcuno Crema di funghi Brewster Brewster Salviamo il telefono Ryan Ci ha salvato Ryan Bu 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 E già sta facendo un sacco di scoreggine Ho la cipolla Lei fa le tue patate Beh La cucina della Enicad Praticamente c'è quello che fa lo sguardo Che ha impiegato anni e mesi 15 anni Un manco è servito La fortuna è che lui lo avverete Praticamente è stato cagato proprio di strisce Ragazzi fatemi del mio ciuffo All'olio di jojuba Jojuba Comunque Sono nemmeno qua Ma io sono Pio e Medeo Guarda Quelli sono pugliesi ragazzi Sono pugliesi Di foccia Quelli uscivano in una emittente locale Che si chiama Antenna Sud E facevano questi sketch Ovviamente a livello Regionale Poi pian piano Sono uscite dalle iene E dalle iene poi Fanno ridere dai Fanno ridere C'è la notizia Si c'è la notizia Le iene E poi Ora c'è lui Lo sai però Com'è che fai tu? I want you to be in the night I want you to be in the night I want you to be in the night I want you to Cleveland show C'è in tutta la canzone C'è solo Cleveland show Cleveland show Cleo Cleo Vabbè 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 Comunque Io mi sono mangiato due Eh E si voglia La prima era Banana e mela L'altra è Polpa di mela E comunque Vabbè Vabbè E anche il mio yogurt No Comunque Fabio Drummer L'iPad È a 5.1.1 E praticamente Non riesco ad aggiornarlo Poi Quando vado su iCloud Mi dice che Ho superato Dice Su questi iPad Sono stati superati Non so che cosa E Niente Ho scaricato iTunes Niente Non riesco ad aggiornarlo Se te hai un'app Una Una Se te hai un iPad Spiegami Come fare Perché Non riesco Io non riesco Forse dovrei fare il jailbreak Lo cracco Però Però sai cos'è Quando attacco il cavetto Al computer Non me lo rileva Non me lo legge Boh Se te o altri Sanno qualcosa Fatemi sapere In un commento In un commento Da clemance Beh Niente ragazzi Troppa pubblicità fa Solo voglio vedere la sigla No? Questo appare Riacciando Eh? Questo appare Riacciando Perché la gravità È la forza Della spinta aeronautica Oh che pubblicità Stupide Questa La spinta gravitazionale È fatta da un perdo Perché le aeri Vogliono grazie ai perdi Infatti Con i tuoi Sono sempre pure Non riesco neanche Ad atterrare Grazie a me Faccio campare Un sacco di persone Sì A sto punto Sono sempre in volo Volete che campano No ma non riescono a scendere È diversa la cosa Mi piace volare A me non gli piace volare Forza le persone Dovrebbero atterrare Qualche parte Li faccio atterrare Li faccio atterrare Quando? Quando finisce l'aria E appunto Il gas Il gas E comunque ragazzi La misa che sta iniziando Aspetta Aspetta Abbassate No Vi sto parlando da sopra Non credo che Che si riesca a sentire Quella musichetta Ah Mark Zuckerberg Ha aggiunto una foto Lui che fa Jogging Ah quel Billionario Lì Ne sa Una più Del diavolo Comunque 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 Vediamo Giuseppe Pacucci Ha condiviso Movimento 5 Stelle Oh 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 Ma E non è che devi dire Tari posti delle persone Perché magari Pu non rimanere anche In campo privata In campo In Facebook vuole rimanere privata Si ho capito Ma dai Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì.